Orango Tango ha paura. Orango Tango non riesce a dormire. È sdraiato sull'albero e non può fare a meno di pensare ai pericoli, come i rumori strani nel buio e ai mostri coi denti affilati. Ma soprattutto, pensa che domani sarà un giorno importante, perché è il suo compleanno. È in programma una festa giù al laghetto con gli amici. Quando Orango Tango pensa alla festa, è emozionato e sente tante farfalle nello stomaco. Poi, improvvisamente, sente un rumore strano. Le farfalle smettono di svolazzare e al loro posto sente che si crea un nodo nello stomaco. Si raggomitola e si nasconde dietro una foglia di palma, tirandola giù fino al naso. Non vorrebbe avere paura, ma non può farne a meno. La mattina dopo, Orango Tango si sveglia al canto di un uccellino appollaiato su un ramo. Tanti auguri, caro Orango Tango, tanti auguri a te, cinguetta felice. Grazie, risponde Orango Tango, ma non sono sicura che valga la pena festeggiare qualcuno che ha paura come me. Sospira profondamente e cammina trascinando i piedi fino al fiume per il bagno mattutino. Tigre è già al fiume e storce il naso chiaramente irritata. Che seccatura! Il tronco che di solito si trova qui è stato trascinato via dalla corrente e ora non posso raggiungere l'altra sponda. Brontola. Posso tu farmi io e riportartelo io? Propone Orango Tango. Tanto devo fare il bagno! E si tuffa nella corrente d'acqua fredda. Una volta riportato in posizione, Tigre sale con prudenza sul tronco per raggiungere l'altra sponda. Orango Tango guarda l'amica con ammirazione. Vorrei essere coraggioso come Tigre, così non mi sveglierei più spaventato nel pieno della notte, pensa mentre si allontana. Ma non si accorge che due occhi neri la fissano dall'alto di un albero. Entrandosi nella giungla, incontra un altro amico, Elefante. È in piedi su una grande roccia e sventola animatamente le orecchie. Enorme! Che grandi denti affilati! Un mostro! Strilla Elefante, muovendo ancora di più le orecchie. Un mostro? Dove? Chi? Chiede Orango Tango, guardandosi intorno sorpreso. Un topo! Barrisce Elefante, indicando preoccupato con la sua proboscide un topolino spaventato e tutto tremante dalla paura nascosto dietro i fili d'erba. Orango Tango si avvicina al topolino e delicatamente lo raccoglie con la sua grande mano. Ti prego, non mangiarmi, squittisce il topolino. Ho persi i miei fratelli e le mie sorelle, non riesco a trovare la strada per la nostra tana. È accanto alla roccia dietro il cespuglio verde. «Certo, non ti mangio!» dice Orango Tango, riportando il topolino alla tana dalla sua famiglia. «Grazie!» squittisce il topo. «Grazie!» barrisce Elefante, scendendo con prudenza dalla roccia. «È buffo che uno così grande possa spaventarsi per qualcosa di così piccolo», pensa Orango Tango mentre si allontana nella giungla. Ma non si accorge che qualcuno è in ascolto dietro i cespugli. Quando Orango Tango raggiunge il boschetto di bambù, vede Panda che lo saluta dalla cima di un albero. Ehi, giochiamo a nascondino! Grida Orango Tango. Oh, lo farei se potessi! Sospira Panda. Ho trovato questo grazioso albero e ho deciso di salire per ammirare il meraviglioso panorama da quassù. Ma mi sono dimenticato di come ho fatto a salire e adesso ho troppa paura di scendere. Immediatamente, Orango Tango si aggrappa agli alberi e sfrutta le sue lunghe braccia per arrampicarsi fino in cima dove si trova Panda. Si sistema con cura l'amico sulla schiena e lo aiuta a ritornare a terra. Grazie! Dice Panda, sentendosi di nuovo al sicuro. Ci vediamo più tardi alla festa! Orango Tango annuisce e saluta l'amico con la mano, ma non si accorge che sta quasi per inciampare sulla coda di qualcuno sdraiato sull'erba al sole che lo sta osservando con interesse. Orango Tango
Prosegue la passeggiata nella giungla pensando alla festa di stasera. È talmente assorto nei suoi pensieri che non si accorge del pitone che striscia fuori dai cespugli davanti a lui. Guarda dove metti i piedi! Sibila il serpente. Stavi per calpestarmi per la seconda volta oggi! Che bel modo per cominciare un'amicizia! Orangotango guarda sorpreso il grosso pitone. Sai, mi sento terribilmente solo! Continua il serpente. Tutto quello che desidero è avere un amico, qualcuno con cui essere gentile. Ma non appena gli altri animali mi vedono, si spaventano, pensano che io sia orribile e pericoloso. Tu invece sei coraggioso, l'ho visto con i miei occhi. Sei abbastanza coraggioso per essere mio amico. Afferma serpente fiducioso rivolgendosi a Orangotango. Io coraggioso? Ti stai sbagliando di grosso. Sospira Orangotango. Ho paura di tutto! Non ho nemmeno il coraggio di addormentarmi la notte! Beh, tutti noi abbiamo paura di qualcosa! Ribatte Serpente. E comunque, devi avere paura per essere coraggioso! Non hai aiutato Tigre ad attraversare il fiume? Salvato Elefante dal topolino e aiutato Panda a scendere dall'albero? Penso che tu abbia semplicemente paura di avere paura! Afferma Serpente con decisione, mostrando la lingua biforcuta. Sì, forse, riconosce Orangotango sentendosi immediatamente un po' più felice e coraggioso. Così i due animali diventano amici e Orangotango invita Serpente alla sua festa di compleanno e lui accetta con entusiasmo. All'imbrunire, tutti gli animali si ritrovano al laghetto per la festa. Panda ha appeso delle decorazioni di frutta, foglie e fiori. Tigre ha preparato una torta ed Elefante suona la tromba con la proboscide. Sono tutti felici ed eccitati e applaudono ed esultano quando arriva Orangotango. Ma quando vedono Serpente si spaventano terrorizzati. Orangotango, attenta! Squittisce Topo. Un serpente! Barrisce Elefante. È tutto a posto! Dice Orangotango. E il mio amico serpente non è pericoloso come pensate. Ha tentato di diventare amico di tutti voi, ma non l'avete notato, perché eravate troppo impegnati ad avere paura. Tutti gli animali sono felici di conoscere un nuovo amico. E anche Serpente è felice e compie dei balzi acrobatici sugli alberi. Quando si lancia come un lazzo e disegna dei buffi ghirigori con la coda, tutti gli animali applaudono ed esultano allegri. Per fortuna Orangotango è stata così coraggiosa da parlare con Serpente, dice Panda. Io non avrei mai usato. E ora penso che dovremmo festeggiare il compleanno del nostro coraggioso amico Orangotango, propone Tigre. E tutti in coro gridano. Urrà! Alla fine della festa, Orangotango e Serpente tornano a casa attraversando la giungla tenebrosa. Tanto oscillano tra gli alberi e quando arrivano al loro albero, Serpente striscia fino al ramo più alto utilizzando la lunga coda per spostare le foglie e poter osservare il cielo. Ora la luna e le stelle brillano sopra l'albero come piccole luci e i due amici si abbracciano sotto una grande foglia. Quella notte, Orangotango si addormenta insieme al suo nuovo amico Serpente. Le stelle brillano e la luna risplende nel buio cielo notturno. Brezza leggera smuove le foglie. Ogni tanto si sente uno strano rumore, ma Orangotango non ha paura. I rumori non sembrano così paurosi accanto a Serpente e ovviamente è troppo impegnato a essere felice.